eseguiamo due espressioni inerenti al calcolo con monomi e polinomi. Sono espressioni che vanno a coinvolgere i prodotti notevoli appena studiati. Partiamo dalla prima, che riguarda l'esercizio 812, pagina 376. Qui abbiamo il quadrato di un trinomio a più 1 più 2y meno un altro prodotto notevole che è una somma per una differenza di binomio a meno 1 che moltiplica a più 1 meno un quadrato di binomio 1 più 2y tutta la seconda, al quale si sottrae poi meno 2a. Allora, eseguiamo i tre prodotti notevoli. A meno 1 per a più 1 è una somma per differenza di monomi. Cosa uguale a questa somma per differenza? È il quadrato del primo monomio meno il quadrato del secondo monomio, quindi a alla seconda meno 1. Il quadrato del binomio invece cos'è che è? È un trinomio dove abbiamo il quadrato del primo monomio, 1 al quadrato fa 1, il quadrato del secondo monomio, cioè 4y alla seconda, vedete? Quadrato di 2 è 4, quadrato di y alla seconda, e poi il doppio prodotto del primo monomio per il secondo. 1 che moltiplica 2y fa 2y, per 2 fa appunto 4y. Li ho ottenuti così con il loro segno meno davanti, va bene? Proprio dopo nel secondo passaggio poter togliere queste parentesi, va bene? Andiamo a eseguire infine il quadrato del trinomio con i quadrati dei singoli monomi che lo compongono più tutti i possibili doppi prodotti. Quindi abbiamo a alla seconda più 1, 1 al quadrato fa 1, più 2y alla seconda, 4y alla seconda. Cominciamo con i doppi prodotti. A per 1, A, per 2, 2A, A per... facciamo 2A, perfetto, sì, A per 2y fa 2AY, per 2, 4AY, va bene? E l'ultimo doppio prodotto è il secondo monomio per il terzo, quindi 1 per 2y, che fa 2y, per 2 fa 4y. D'accordo? Andiamo a eseguire quindi l'addizione algebrica, va bene? Quindi si fa l'addizione, sottrarre appunto sottrarre due polinomi tra loro significa andare a sommare il primo l'opposto del secondo, quindi l'opposto di a alla seconda è meno a alla seconda, l'opposto di meno 1 è più 1. Questo equivale a dire che un segno meno fa cambiare di segno tutti i monomi all'interno delle parentesi. Lo stesso discorso vale anche qua, quindi avremo meno 1, meno 4y, meno 4y alla seconda, meno 2a. Andiamo quindi adesso a individuare tutti i monomi simili, d'accordo? Vediamo un po'. A alla seconda, meno a alla seconda. Sono due monomi opposti e quindi li posso semplificare. Fa 0, monomio nullo, va bene? Qua vedo che ho più 1 e meno 1, li posso semplificare. Qui ho 4y alla seconda e qua ho meno 4y alla seconda, quindi li posso semplificare. Qui ho più 2a, qua ho meno 2a, li posso semplificare. Qui ho 4y e qui meno 4y. Alla fine di tutte queste semplificazioni cosa mi resta? Mi resta 1 più 4ay, d'accordo? E questa è la prima espressione. Facciamo poi l'esercizio numero 856 a pagina 380, la seconda espressione. Qua invece cosa abbiamo? Abbiamo il cubo di un binomio, in modo tale che con questa procedura abbiamo coperto tutti e quattro i prodotti notevoli che abbiamo appena studiato. Va bene? Un prodotto notevole x meno 2y tutto al cubo. Qua abbiamo una somma per differenza di binomi, quindi otteniamo, anche qua possiamo attivare il prodotto notevole e poi avremo una proprietà distributiva. Qua invece abbiamo un prodotto con proprietà distributiva e qua un cubo di monomio, d'accordo? Qual è il risultato di x più 2y che moltiplica x meno 2y? Il quadrato del primo monomio, x alla seconda, meno, perché stiamo applicando il prodotto notevole, il quadrato del secondo monomio, cioè 2y. E otteniamo quindi 4y alla seconda. Va bene, qua eseguiamo la proprietà distributiva e lì abbiamo detto il cubo del monomio. Eseguiamo adesso il cubo di questo binomio.
come si sviluppa il cubo del binomio? Facendo il cubo del primo monomio, x alla terza, facendo il cubo del secondo monomio col suo segno, quindi meno 2y al cubo significa meno 8y alla terza, eccoli qua, questo è il primo cubo, questo è il secondo cubo, va bene? E poi eseguendo i due tripli prodotti, quindi si esegue 3 volte il quadrato del primo termine, x alla seconda, che moltiplica meno 2y, e otteniamo questo, va bene, 3 per meno 2 fa meno 6, x alla seconda, y, perfetto. E poi cosa facciamo? Facciamo il secondo tipo prodotto, 3 che moltiplica x che moltiplica meno 2y tutto alla seconda, e otteniamo appunto questo secondo monomio. Meno 2y alla seconda fa 4y, 4 per 3 12, per x 12x y alla seconda, va bene? Applicando poi qua la proprietà distributiva, meno x per x alla seconda fa meno x alla terza, meno x per meno 4y alla seconda, meno per meno fa più 4xy alla seconda. Applichiamo poi, quindi questo è a posto, applichiamo anche qua la proprietà distributiva, 2xy per 3x, 6x alla seconda y, 2xy per 4y fa più 8xy alla seconda, e anche questo è a posto. Andiamo quindi al cubo del monomio. Questo cubo, meno 2 al cubo fa meno 8, col meno davanti, però meno per meno fa più. Quindi più 8y alla terza, va bene? Andiamo a vedere quali sono i monomi simili, quelli che possiamo semplificare, meno 8y alla terza, più 8y alla terza. Poi cosa abbiamo? Abbiamo più x alla terza, meno x alla terza, e anche questi sono semplificati, va bene? Poi abbiamo meno 6x alla seconda y e più 6x alla seconda y. Andiamo a sommare tutti i monomi simili, questo 12xy alla seconda, più 4xy alla seconda fa 16xy alla seconda, più 8xy alla seconda fa appunto 24xy alla seconda.